Ma che cosa ti potrò spangere? Le giorni che vanno a lavorare Lascia la pancia lunga fino ai fai Deve morire sempre più con lei Chi sei? Che sei degrato? Tu non sei più di grato? Spera ancora sempre che il padrone C'è ma tu non a lavorare Ma collo va a stare facciapanent Perché tu i piazzos è il margol Allora picava il grosso il picolio Chiedi che tu ho fai stupor su A fare una pausa ogni due secur Allora è veramente un buon aburro Chi sei? Chi sei degrato? Tu non sei più di grato Spera ancora sempre che il padrone Paglionate le fumette Ma la pinta sempre in a nero Non per me sei che torna già Andiamo a lavorare Allora è vero la mobilità E' un bracale ma lino va Nia gazzina cattat cagava L'acqua della affa al pesera L'acqua della affa al pesera Andiamo, andiamo, andiamo a lavorare Grazie